Sto cercando qualcosa di insolito, di meraviglioso, qualcosa di magico. Un coccodrillo che sa cantare. Tranquillo, torno presto. Benvenuti nella vostra nuova casa. Per i nuovi inquilini, questo è il mio coccodrillo. Si chiama Lyle. È stato fichissimo. Te lo giuro, non è pericoloso. È un coccodrillo. Non lo vedrai nemmeno, è notturno. Ma sa cantare. Sicuro che sia prudente. Chi vuole essere prudente? Siamo qui per vivere e vivere è un gioco pericoloso. Ehi, dov'è il mio gatto? È la sua prima volta in taxi.